ariete basta dergiversare è ora di fare piazza pulita e prendere decisioni importanti chi l'ha detto che deve essere tutto rimandato a settembre toro la gelosia brutta cosa soprattutto sotto il sole d'agosto quando neanche le lenti degli occhiali da sole possono nascondere malizie desiderio gemelli il caldo sveglia e stuzzica i tuoi ormoni che non vanno mai in ferie l'eros salverà la tua giornata e l'intera settimana dall'esser vittima della troppa stanchezza cancro estate conquista di indipendenza dopo mesi di trascuratezza torna la voglia di piacerti di prenderti cura di te e del tuo benessere era ora leone i risentimenti sono duri da dimenticare o mandar giù ma l'estate è leggerezza dunque risolvi i problemi prima che diventino troppo grandi vergine lavoro e soldi registrano una giornata a dir poco memorabile e venere farà il resto seducente conquistatore oggi vuoi trovare chi saprà farti battere il cuore bilancia ancora una volta il tuo partner subirà il tuo malessere tante cose da fare faccende da risolvere e ti ricorderai di lui o di lei solo negli avanzi di tempo scorpione i tuoi colleghi sono pronti ad approfittare della tua assenza per prendere il tuo posto toglierti un po di potere attenzione e antenne dritte sagittario la persona che stai frequentando non si sente considerata e vorrebbe che ti prendessi più cura del vostro rapporto e tu cosa vuoi capricorno aria pesante prima di partire perché le negligenze degli altri rischiano di far saltare i tuoi piani capriccioso nervoso marte ti farà dare il peggio acquario progettare è la cosa migliore che tu possa fare e anche se oggi molti dei tuoi pensieri saranno per le vacanze potrai concentrarti anche sui tuoi obiettivi pesci parti tranquillo ma porta sempre con te smartphone e tablet potresti dover dare una risposta repentina fondamentale per il tuo futuro professionale